Non ti dico più niente, sei Amaro. Non ce n'è per nessuno, zio Piero. Fatti un bel passaggio che può darsi che Vincenzino ti ciranghi il video, zio. Fatti un bel passaggio che può darsi che Vincenzino ti ciranghi il video, zio Piero. Fatti un bel passaggio che può darsi che Vincenzino ti ciranghi il video, zio Piero. Vincenzino è nelle buche, pescatore. Ora ci possiamo salutare nelle migliori condizioni. Se senti Pandino che si risveglia dal letargo che ti vuole salutare. Pandino a 7.3 benissimo ascoltato qua, la mia dirigente. A bordo peschereggio il pescatore ti saluta. Buon di tutto e fatelo buono, cambio. Positivo Roger, pescatore, copiata al 100%. Buona diserata, qualsiasi belle che stai facendo e ci si risente. Propaganda permettendo, Giannuzzo nelle terre lucane, nonché nelle coordinate di Rotondella, ti saluta e ti abbraccia, cambio. Positivo Giannuzzo, la tua figura qua nel 100% la fai bella, eh. 9.30 fissi e non ti vuoi staccare. Positivo Giannuzzo, hai puntato la tua raffreddente su questa bella isola. Pescatore, nel ricerno ti saluta e ti cordializza, cambio. Positivo dai, e quelle nelle terre della bella Sicilia siete tutti accoglienti, pescatore. Per questo non me ne voglio andare dalle vostre terre. Positivo Pescatore, dai, buona diserata, qualsiasi belle ti debbo salutare. che il zio Piero è arrivato qua, nonché il padrone della grande Sicilia che mette la coperta per tutti. Buona diserata di nuovo e ci si risente. Saluta il zio Piero, pescatore, in terra di Alicento, saluta, cambio. Positivo, positivo dai, zio Piero, bambolina, se ci sei in ascolto. Il pescatore ti manda un caloroso abbraccio, zio Piero. Attenzione, canale 45, canale 45, canale 45esimo. Ascoltate, panda, qualsiasi sud che sussurra, cambio. Oh, anima, zio Piero. Piero, non mi fai sentire che sono all'impante, che sono a 4 km, Piero. lo stesso segnale, non mi fai, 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 non mi fai. E ci sono a 4 km, siamo vicini. No, sapi cos'è, leaning, va. Non so se ho completato la fila dei pali della telecom, giustamente qualcuno. E' capitato, ne ha ripetito, ne ha sbagliato. Manghi, cane. Vai Zio Piero Di Radio 41 Attenzione a gruppo Sentite la radio radio Non ho parole Non dito la piccola pirata per piacere Che è appena ci vado Poi mi indigna Basta qualcosa Quel tecnico è molto pericoloso Zio Piero Quel tecnico lo dobbiamo solo cambiare Hai detto vero io Ascoltate la musica di San Giovanni Altenuscio Sentite questi condensatori E che ne crediamo Zio Piero Ma morina senza pietà A cambio Dio Dio Grazie a tutti.